Dove siete fatti male Dovete morire Morire tutti Dal primo all'ultimo Mamma mia L'altra volta Quanto stavo a godere Silvia l'altra volta Stavo a cena fuori Con mio cognato e mia sorella Una certa c'era Sto ragazzino che correva tra i tavoli Una certa pia casca E va de faccia per terra Mamma mia che godurio Tra me e mio cognato Emo proprio goduto Stavamo lì Stavamo a mesurtà Volevamo solamente Prendere la bottiglia De spumante E sta qua guarda Ti giuro Questa bonza C'ha 26 anni Per 26 anni Se ha magnato il glutine Ma c'è lì la canzone Sì ma tu perché stai c'era Per domanda Holy shit Non c'è sempre qualcuno Non credibile Sì war Tut si war Tut si war Tut si war Tut si war Sì La città La città Mi ha Mi ha No, ma io usavo jet quando era jet, adesso sta merda che c'ha air dash dopo un secondo, mannaggia la puttano sprecato un salto. E sono rimasta incagliata con il... Allora... Vi togli? Grazie. Ormai è un cecchino con sta cura. Aspetta che si. Mi fa in modo che vengono verso C questi. Eccola la, così non ci verranno mai. Vieni B, vieni B. No, non ce la fai ormai, vieni B. Un po' uguale. Un po' uguale. Spero tre impatto in realtà perché fa 50 a call time. quindi l'arena è low on top oh, rinno's B, rinno's B Planta, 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 planta Yoro, if you wait, usually Jat's pushing for me So we can wait them Nice, good job, Yoro I'll be bra, I'll be bra Bim, vajino ma Sì, quattro, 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 quattro. Vai. No, non veni qua, non veni qua. No, non veni qua, non veni qua. No, non veni qua, non veni qua. Non veni qua, non veni qua. Non veni qua, non veni qua, non veni qua. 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 non veni qua.